Don Luca Pecorella. Don Luca Pecorella, a Tampatirla, in coppa a cinquantina, niente possede e niente potrì. Ha detto sempre o munna è una rutella, a volte gira e torna allo stesso pizzo. A vita è un capriccio, è un verrizzo. Che tu te priva, che te priva a fa? A stipe e poco te, non li ha lasciati. Perciò Don Luca campa allegramente, non gioca, perché o gioca, dice innocentemente ti porta alla miseria a poco, e quando è dopo che tu? Niente, a femmine. Per lui la donna è mobile, come si dice, è quella piuma al vento che si la vena a geni corre a 12 sparate all'asso nobile. Soltanto vino non so fa mancare. Non è che Luca fosse un bevitore, un sammuchella proprio eccezionale. Le piace che luttando, Luca dice, che gli presenta il mondo al naturale, che ti fa chiacchierare senza coscienza, senza arte e convenienza. Perché sto Luca quando non sta in sé, mo sfrutta a chista, mo passa a kill, nessuno te ne pere, vuol dire chi ha da mettere in croce pure a Dio. Non pare no, ma pare un guaglione. Chi lo sa, fa vedere che non capisce, ci ride o compatisce, ma a volte qualcuno si risente, non sta in da pazzia o mette a posto, risponde malamente. Allora Luca ammoccia, se sta zitto, indifferentemente sa spalomma, fila dritta dicendo sottovoce a qualcuno, mo succedeva un guaglio, ma non appena vota la coppa vica all'azzino per nacchi. A casa, sempre storica la moglie, Gesù che sciorta nera, ma chi mi dà mannata, schiuvazione, si chi sta a busca, maronna mia che scansa a tutte quante che la cavuota donga, pure la vista. Ma un Luca le risponde, oh te ignorante, io sono un umorista. E così fui che sabato passato, in da cantina di Peppa Mussattone, Don Luca per miracolo scansai un brutto paliatone, avette a di cuttore e mandarina, dicette, ai tu, mi ha di che differenza passa fra te e o vuoi sotto traina? E che ne sacci, rispondette tu, e ho Luca la ricetta, tu di chi? Fra te e il bue ci sta grande attinenza, e il conto torna. Se o povero animale cade e si spezza il corno, sei inguaiato, per tutta la vita. Ma se ti spiezza tu compagna mia, moglie te mette nata volta. A questo succedette l'ire Dio, t'ora mettette mano a una sfarziglia, Don Luca per miracolo fuiette, venette o serra o parapiglia, ma sotto la porta t'ora le dicette, non te va che truanna, carugnù, ma se ti trova tiene a preparare un rotticciullo con pe pellarina, una palla a mocca e una tinto gustata, questo t'ho dice t'ora mandarina. Gesù, dice la gente, mamma mia, che avete fatto? Oh, Gesù e Maria, cuttore mandarina, beneditta, ma come va spicciato? Don Luca rimanette proprio male, non vi s'accedita che la sera non trovai più pace. Per la strada camminava preoccupata, a casa non ci stava un minuto per non si fa trovare. E notte dinto sonno si scetava, chiagnenne e poi allucava, Madonna, mamma santa, ma cogliuto, una palla ambietta, e una trinderina, corrita, è stata d'ore mandarina. A porta tuzzoliava, chi sta in appuntamento? Pensavo a Luca, e nudi chiaramente. Non si bevevi più un dite vino, per sta sempre scetata all'occasione, pure con tutte queste la mattina, proprio sotto il portone, due guaglioncelli, figli e buona mamma, la menano un tracco e mese e gamma. Fui tanto forte o schianta che la vettera portai in da farmacia per darle un calmante. A casa, che la povera moglie non lo sapevi più che aveva fa. Mo ci parli, dicette, se ha da fare qualcosa, tu facesse, se decidesse, fatte trovare, che aspetta, schiuazione, che mora appresso a te palpitazione. Ma il povero Don Luca non sapeva nemmeno più rispondere. Diceva, Madonna mia, potevi immaginare per una pazzia, e non mangiavi più, non ragionava. Vi giuro che Don Luca Pecorella nemmeno in da un mese, poverella, era ridotto come una mucilla. Ma una mattina scetta al banno giorno, dicette, simma voi, mogliera mia, stonga a attorno, statte senza pensiero. E s'abbaciai, e 4, e 5, quasi mezzanotte, e a Luca non tornava. A casa chiene gente che aspettava qualche notizia e a confortare la moglie. A porta. Finalmente Luca torna, ma stava combinato di che maniera, la faccia bianca, bianca come macera, tutta stracciata, tutta ammatondata. Si manteneva allerta proprio a stienda, ma l'occhio la redevano, pareva soddisfatta. E quando la gente attorno a dimmannaia, allora, che avete fatto? Silenzio, rispondette senza fiato. Tanta già fatta che l'ha già trovata. Mogliera mia, mi sono liberata. Per grazia della Madonna ha già buscato.